velocissimamente, poi passo la parola a loro. È un incontro, vuole essere un incontro informale, ma soprattutto un incontro in cui voi possiate essere protagonisti. È una storia di violazione della libertà, di violazione non soltanto della libertà personale, perché ci racconterà, è stato arrestato per un sospetto e non ha avuto diritto neanche a un processo, è stato buttato dentro un carcere dal governo venezuelano di Maduro senza avere neanche la possibilità di difendersi. Ci racconterà la sua esperienza, non entro nel particolare. Ha ricevuto un premio, appunto il premio Sakharov nel 2017, ricordo bene, proprio perché appunto per il coraggio e la forza di far valere quello che è un principio, il principio dell'umanità. Ciascuno di noi ha diritto ad essere persona, ad essere uomo e a godere della propria libertà di pensiero, di azione, di vita. Perché l'abbiamo invitato? Perché è una storia molto importante la sua, è una storia che si ripete e quindi diventa portavoce forse di un proliferare nuovamente di nazionalismi e anche di regimi che sono magari distanti dalla nostra situazione, da quello che noi diciamo essere la nostra democrazia, ma che stanno ritornando imperanti, soprattutto regimi paramilitari, perché un regime usa sempre una forza paramilitare, di polizia, no? Che entra nelle vite di ciascuno e ci vieta di poter dire, pensiamo a Trump, a quello che sta succedendo, al controllo su quello che pubblichiamo sui social per poter avere un permesso di soggiorno, di ingresso. E fa paura tutto questo, ma è vita vissuta e dobbiamo imparare ad entrare nella vita degli altri e insieme difendere il diritto di ciascuno di noi di essere ciò che vogliamo e ciò che siamo. Quindi io ringrazio davvero Alessandro e ringrazio Laurent, che ha una storia pazzesca e poi magari... Ma è una storia di forza, di coraggio. È la storia di chi non solo ha sofferto, ma ritrova in questi incontri la forza per raccontarla ancora una volta e per soffrire ancora una volta, ma sa che è utile. Sa che è utile quello che sta facendo, è utile per noi giovani, per voi giovani, io magari, per voi giovani, ma è utile per tutti noi che siamo società, partendo dalla scuola. Velocemente, noi abbiamo inserito questa giornata all'interno di un progetto, il progetto Rondine. Abbiamo una prima classe che appunto con la quale abbiamo iniziato questo percorso. È un percorso che non solo punta al valore di ciascuno, no? Della persona, alla classe in qualche modo nuvola, cioè una classe che possa accogliere ed entrare in interazione con altri, superando quelli che sono i conflitti, perché la pace si costruisce. La pace è fatta di riconoscimento degli altri attraverso il riconoscimento di ciò che noi siamo. Quindi è un viaggio che parte dai nostri contesti e diventa ovviamente un modo di vivere, di essere per tutti, al di là dei governi. Ok? Quindi crediamo che il valore della pace sia un valore pedagogicamente utile e che il conflitto ci può essere, ma non è un'eliminazione fisica del nemico. Il conflitto deve essere, la parola che usiamo è generativo, cioè ci deve portare al riconoscimento di una posizione altrui. Ecco perché abbiamo iniziato questo percorso e iniziamo oggi sui diritti alla libertà e alla parola e poi magari entriamo nel regime di Maduro che insomma i ragazzi probabilmente conoscono poco, ma lui ci racconterà che cos'è il Venezuela. Grazie. Grazie. Buongiorno a tutti, bentrovati, grazie per aver atteso pazientemente, siamo molto felici di essere con voi oggi. Io sono Alessandro Ienzi e sono il direttore di un'organizzazione che si chiama Raíces, che promuove diritti umani in tutto il mondo, che è nata a Palermo in Sicilia, però che adesso è attiva in tutto il mondo dopo 5 anni in collaborazione con tanti enti. In uno di questi incontri ed eventi e attività che svolgiamo ho avuto la fortuna di incontrare Laurent e sono felice che sia qui e che in questi giorni abbia incontrato tanti studenti come voi.
Vi do un piccolissime note di contesto e poi vediamo un video e poi dopo lasciamo la parola a lui. Semplicemente perché nel video vedremo delle immagini che sono tratte dalla storia ultracontemporanea e reale e che lo riguardano. Spesso studiamo la storia sui libri o comunque attraverso gli studiosi, attraverso chi ha ricostruito i fatti. Oggi invece avremo la possibilità di attraversare la storia mediante la testimonianza di una persona che è stata parte della storia contemporanea, non soltanto del suo paese, ma della storia contemporanea internazionale, perché lui comincia a fare delle attività studentesche di contrasto al regime già nel 2007, insieme ad altri compagni delle università, e queste proteste che poi dopo ci racconterà lo portano nel 2014 ad essere sequestrato da parte dei servizi segreti colombiani, quindi di un altro paese, e consegnato ai servizi segreti del Venezuela, senza aver commesso alcun reato, semplicemente per mettere in discussione il potere. Attenzione ai passaggi, quindi proteste, poi c'è manifestazioni e poi dopo c'è il sequestro. Dal sequestro lui viene nel 2014 portato in un centro di tortura, non è un centro di detenzione, è un centro di tortura che è 5 piani sottoterra al centro di Caracas, che è la capitale del Venezuela. Poi lui vi racconterà come si svolge la detenzione e perché è caratteristica questa detenzione, che è una detenzione in isolamento cellulare, vuol dire che sei solo e ha delle strategie di annichilimento della persona, vedremo poi come. Per 2 anni rimane in questo centro di tortura, poi mettendo a repentaglio la sua stessa vita riesce a farsi liberare da quel centro e viene trasferito in un altro centro in cui invece ci sono già anche gli altri compagni che erano stati sequestrati, stessi che erano suoi colleghi universitari e persone con cui avevano svolto l'attività pacifica e di protesta. Rimane 2 anni in quel luogo e dopo 2 anni viene liberato grazie alla pressione e alla diplomazia internazionale. Vuol dire che in una storia come questa, intorno ad una persona, si stanno muovendo tantissime istituzioni, compreso il nostro governo, i rappresentanti dell'Unione Europea, i rappresentanti del Vaticano, il Papa, le corti, tutti quelli che agiscono e hanno voluto agire per affermare il diritto e soprattutto per restituire la libertà ad una persona. Vi ho dato questo contesto perché il video è in spagnolo e ha dei sottotitoli in inglese. Perché questo video è importante? Perché questo video è stato creato dall'attuale mamma dei suoi 3 figli e dalla sua mamma durante la sua detenzione, perché la sua storia si potesse conoscere, perché tutto il mondo potesse conoscere quello che stava accadendo a lui e perché si potesse fare pressione per la sua liberazione e per la liberazione delle altre persone che erano presenti lì. Per concludere, mentre lo guardiamo, ricordiamoci che tutte queste celle non sono vuote per la liberazione di una persona, ma sono comunque occupate da altre persone che ancora sono lì. Grazie. Chi parla spagnolo qui? Ah, tanti. Itagnolo? Itagnolo chi lo parla? Tutti. Bueno, primero que nada, gracias, profesores, Il proiettore si può... Sì. por darme la oportunidad de venir a compartir con ustedes estas reflexiones. Grazie a tutti per essere venuti a condividere con noi queste riflessioni. Y gracias E grazie a ustedes, alumnos, por a voi alunni escucharnos hoy. per ascoltarci oggi e per condividere oggi. Bueno, yo me llamo Lorenzo Salé Io mi chiamo Lorenzo Alè, y nací en Venezuela. sono nato in Venezuela. ¿Saben dónde queda Venezuela? Chi sa dove è il Venezuela? Dove? Sud America, Sud America. Queda en el norte del sur. Nel nord Nel del Caribe. Sud America, No? nei Caraibi. Con chi Eh, confina? Con chi? Ajá, Con la quién frontera, limita? con che paese? Con chi confina? Colombia, Brasil, Brasil, Guyana Guyana y un montón de islas en el Caribe. e un po' di isole, tante isole nei Caraibi. Bueno, Bene. Venezuela siempre fue un país rico, próspero y libre.
Venezuela è sempre stato un paese ricco, prospero e libero. Y de hecho, por mucho tiempo, españoles, italianos, portugueses, gente del Medio Oriente, fue a Venezuela y se refugió en mi país. E di fatto nel secondo dopoguerra tantissime persone, europei, anche dal Medio Oriente, italiani, spagnoli, portoghesi, sono andati via da questo continente e hanno trovato rifugio in Venezuela. Y encontraron ciertamente un país que les abrazó y les permitió tener familia, trabajo, progreso. E lì hanno trovato un paese che li ha accolti a braccia aperte, dove hanno potuto costruire le proprie vite, la famiglia, le amicizie, il lavoro. Y de hecho mi familia por parte de mi papá huía de España y por parte de mi mamá huyó de Jerusalén y llegaron a Venezuela. E di fatto la mia famiglia, da parte di papà, è andata via dalla Spagna ed è approdata in Venezuela, e da parte di mia mamma è andata via da Gerusalemme ed è approdata in Venezuela. Ripeto. Pero bueno, esa Venezuela, próspera y libertad, estaba empezando. Però poi ad un certo punto questa Venezuela libera ha cominciato a cambiare. Yo decidí ser defensor de derechos humanos, defender la dignidad humana. Io ho deciso di essere difensore dei diritti umani, di difendere la dignità umana. E come è cominciato tutto? De pequeño, muy pequeño, empecé a hacerme preguntas de cosas que no entendía. Da giovane, da molto piccolo, ho cominciato a farmi delle domande di tutte le cose che non intendevo, che non capivo. Porque en mi casa había una piscina y en otros lugares niños morían de agua. Perché a casa mia c'era una piscina e invece in altre parti del mondo delle persone stavano morendo di sete. Porque en nuestras casas sobraba la comida e incluso se botaba y en otros lugares la gente moría de hambre. Perché nelle nostre case c'era tanto cibo e addirittura potevamo pure gettarlo, e invece in tanti posti del mondo le persone stavano morendo di fame. Porque los niños tenían que morir en guerras que los adultos decidían. Perché i bambini stavano e stanno morendo in guerre che gli adulti hanno deciso di fare. Porque muchas mujeres eran maltratadas, golpeadas y hasta asesinadas por sus propias parejas. Perché molte donne erano assassinate, erano picchiate da parte dei propri compagni. Porque periodistas, escritores, artistas, poetas eran asesinados y perseguidos por dictadura. Perché degli scrittori, dei giornalisti, degli artisti erano perseguitati da parte delle dittature. Porque muchos estudiantes a lo largo de la historia eran perseguidos y encarcelados y torturados por regímenes. Perché durante tutto il corso della storia tantissimi studenti erano stati perseguitati, incarcerati, torturati da parte dei regimi. Claro, esas son preguntas que uno se hace porque no tiene mucho sentido que el mundo sea así. Queste sono delle domande che uno si fa perché non è che abbia proprio senso che il mondo funzioni così. Y así fui creciendo hasta que un día me topé con una revista. E così sono cresciuto fino a quando un giorno non ho incontrato una rivista. En ese momento, mis superhéroes favoritos eran los X-Men. Fino a quel momento i miei supereroi preferiti erano gli X-Men. Creo que X-Men. ahora ven los X-Men, ¿no? ¿Verdad? Non li conoscono X-Men, non lo conoscono. Ora Spider-Man, quali sono i Batman. vostri supereroi? Los Avengers. Ah, bueno, en mi época era Spider-Man. los X-Men. Avengers, ai tempi c'erano X-Men. Pero en esa revista decía algo interesante. Però in questa rivista invece si diceva qualcosa di interessante. Defender los derechos humanos, la profesión más peligrosa del mundo. Difendere i diritti umani, la professione più pericolosa del mondo. Para mí fue una locura leer Per eso. me è stata una follia. Porque empecé a conocer la historia de muchas personas que luchaban por el agua, por la salud, por la libertad de prensa, por el respeto a las mujeres, por el alto a la guerra, y eso me cambió por completo.
Perché ho cominciato a conoscere le storie di persone che stavano lottando per l'acqua, per la sanità, per migliori condizioni economiche e sociali per le persone, per lo stop alla guerra. E questo ha cominciato a interessarmi molto. Me inspiró completamente, pero a la par de eso, la dictadura militar había llegado a mi país y estaba ocupando todos los espacios de la sociedad. Però non solo mi interessava questo, mi cominciava a interessarmi questo, ma nello stesso tempo la dittatura militare aveva cominciato a prendere il controllo del mio paese e a occupare tutti gli spazi a nostra disposizione. Y cuando tenía alrededor de la edad de ustedes, ¿qué edad tienen? ¿16, 15, 17? E quando avevo più o meno la vostra età, quanti anni avete voi? 15, 16, 17? 17, 18, 17, 18, sì? O più piccoli, o también, sí, sí. Bueno, entre los 17 y los 18 empiezan a cerrar los medios de comunicación en mi país, a cerrar las radios y a querer controlar las universidades. Quando io avevo più o meno la vostra età, cominciano a chiudere i mezzi di comunicazione, le radio, le televisioni e anche ad avere un controllo molto stretto sulle attività delle università. Querían imponer un pensamiento único a la fuerza. Volevano imporre un pensiero unico con la forza. Y teníamos que elegir o nos quedábamos callados o salíamos a protestar. Avevamo una scelta, o stavamo zitti oppure uscivamo a protestare. Y decidimos salir a la calle a protestar simultáneamente en todo el país. Los dirigentes estudiantiles de todas las universidades y centros de estudio nos unimos y salimos a protestar. E così i dirigenti non universitari, però studenteschi universitari, rappresentanti della comunità universitaria di tutto il paese, ci siamo organizzati e abbiamo deciso di uscire a protestare insieme ai nostri colleghi. Eso nos llevó a enfrentarnos directamente con el propio ejército. E questo ci ha portato a confrontarci con il nostro stesso esercito. Por lo cual nos convertimos no solo en una amenaza, sino en un objetivo militar. E così noi ci siamo trasformati non soltanto in una minaccia, ma anche in un obiettivo militare. Y empiezan a matarnos, E qui cominciano ad ucciderci, a perseguirnos, a perseguitarci, a meterse en nuestras casas, a entrare nelle nostre case, a torturar a muchos. a torturare molti di noi. Teníamos que volver a decidir si seguíamos adelante o dejábamos todo hasta ahí. E ogni volta dovevamo decidere se continuare o lasciare perdere. Ahí decidimos luchar por aquellos que estaban presos, estaban tras las rejas y exigir sus liberaciones. E allora abbiamo deciso di lottare per tutti quelli che erano stati ingiustamente detenuti e richiedere la loro liberazione. Eso nos llevó a recorrer todo el país, pero también a conectarnos con jóvenes y estudiantes de otros países de América Latina. E questo ci ha portato a girare tutto il paese, ma anche a connetterci con molti studenti di altri paesi dell'America Latina. En varias veces nos detuvieron, nos dispararon, nos torturaron, hasta que finalmente me toca salir a San José de Costa Rica, donde queda la Corte Interamericana de Derechos Humanos. E così ci hanno perseguitato, ci hanno sparato contro, ci hanno torturato, ci hanno detenuto, fino a quando ad un tratto decido di andare in Costa Rica, a San José, dove c'è la Corte Interamericana per i diritti umani. Y empieza a haber una masacre de estudiantes en el 2014 muy fuerte. E comincia ad esserci un massacro degli studenti nel 2014 molto forte. Y por las denuncias que estábamos haciendo en la comunidad internacional, que incomodaba la dictadura, me secuestran en Colombia, en Bogotá. E per le denunce che stavamo facendo in quel momento, che erano molto scomode per la nostra dittatura, mi sequestrano a Bogotà, in Colombia. Me montan en un avión, me llevan a la frontera y la policía de Colombia filtra la información de que me van a entregar por el puente. Mi mettono su un aereo, mi portano alla frontiera tra Colombia e Venezuela, però la polizia, questo lo fanno i servizi segreti colombiani e dell'allora presidente Juan Manuel Santos, che tra l'altro è Nobel per la pace, e la polizia colombiana filtra l'informazione ad alcuni suoi compagni e così loro possono recarsi sul ponte dove lo stanno consegnando ai servizi segreti venezuelani e prendere il video che avete visto nel documentario. No me pueden desaparecer porque el objetivo era asesinarme,
pero había la prueba de que me estaban pasando. Grazie a questo video che avete visto, non mi possono assassinare, che era quello che volevano fare, non mi possono fare sparire nel nulla, perché questo video viene viralizzato e diventa la prova che sì, la Colombia ha consegnato lui al Venezuela e che il Venezuela dispone di lui. Y ahí es cuando me llevan a Caracas y me meten en una caja de concreto 5 pisos bajo tierra. E così mi prendono, mi portano a Caracas e mi mettono dentro una cassa di cemento 5 piani sottoterra. La última frase que salía en ese video decía, una celda es tan solo una caja, pero una idea es todo un universo. L'ultima frase che avete visto del video dice perché una cella è soltanto una cassa di cemento, però un'idea è tutto un universo. Me meten ahí y echan candado y me encierran ahí. Mi mettono lì e chiudono la porta. 3 metros por 2, 3 metri per 2, todo blanco, tutto bianco, mucho frío, freddo, una cámara que me vigila las 24 horas, una camera che mi vigila 24 ore, no podía saber la hora, non potevo conoscere l'ora, ni siquiera podía saber si era día, de noche, non sapevo se era giorno, se era notte, si había dormido 1 hora o 5 minutos, non sapevo se avevo dormito 1 ora o 5 minuti, no podía hablar con nadie. non potevo parlare con nessuno, Lloré muchas veces, piangevo, sentí muchísimo miedo también. avevo paura. Pero esa experiencia me llevó a entender muchas cosas. Però questa esperienza mi ha portato a conoscere molte cose. ¿Quién de ustedes ha leído el libro El Principito? Chi tra voi ha letto Il Piccolo Principe? Ahí hay una frase, no sé si ustedes se acuerdan, Lì que c'è una dice, frase, non so se ve la ricordate, che dice lo esencial se hace invisible ante los ojos. l'essenziale è invisibile agli occhi. ¿Qué es lo esencial? Che è l'essenziale? ¿Qué es esa cosa que es importante, pero que a veces no podemos ver? Che cos'è questa cosa che è importante però che a volte non riusciamo a vedere? ¿Cuánto cuesta su reloj? Quanto costa il suo orologio? Ajá. 250? 250 Yo euro? tenía uno de 30 euros. Ne avevo uno di 30, hai también de 300.000, 250.000, ci sono da 200.000 euro, 300.000 euro, ogni prezzo, no? Ahora bien, ¿cuánto vale poder saber la hora? Adesso, bene, quanto vale poter sapere l'ora? No es lo mismo, ¿no? Moltissimo, moltissimo. Non è lo stesso. ¿Cuánto vale Quanto vale potersi vedere allo specchio? mucho, no? Yo por mucho tiempo no me pude ver en un espejo. Io per molto tempo non ho potuto vedermi allo Y specchio. cuando uno no se ve en el espejo por mucho tiempo, empieza a olvidar su rostro. E quando uno non si guarda allo specchio per molto tempo, comincia a dimenticarsi del proprio volto. Ahora bien, ¿cuánto vale poder ver las estrellas por la noche? ¿Cuánto vale poder ver el sol en las mañanas? ¿Cuánto vale poder comer con tu familia? Allora, bene, quanto vale poter vedere le stelle la notte? Quanto vale poter vedere il sole durante il giorno, sorgere la mattina? Quanto vale poter mangiare con la nostra famiglia? ¿Cuánto cuesta una silla? Quanto costa una sedia? 20, 50 euros. 20, 50 euro? Ahora, ¿cuánto vale poder sentarse en ella? Però quanto vale potersi sedere? Yo nunca me lo había preguntado hasta que duré 2 años y un poquito más sin poder sentarme en una silla. Io non me l'ero mai chiesto fino a quando per 2 anni, o forse un pochino di più, non ho potuto sedermi su una sedia. ¿Cuánto vale poder ver los colores? Quanto vale poter vedere i colori? Por más de 2 años no pude ver ningún otro color que el blanco y el negro. Per alcuni anni non ho potuto vedere nessun altro colore che non fosse il bianco o il nero. Claro, estas son preguntas que uno no se hace Queste sono domande che non ci facciamo, porque estamos seguros de que siempre vamos a tener estas cosas. perché siamo sicuri che sempre avremo queste cose. Si alguno de ustedes está a punto de morir, Se qualcuno tra voi, tra noi, sta sul punto di morte, ahí, al filo de la muerte, qui proprio filo a filo di vita, di morte,
¿En qué van a querer pensar? che cosa pensereste? ¿De qué van a querer agarrarse? A che cosa vi acchiappereste? ¿Del iPhone? all'iPhone? ¿De las Nike? E delle scarpe Nike? ¿En qué van a querer pensar? Che cosa pensereste? A tutto quello che ho pensato nella mia vita, che ho passato, che ho trascorso, che ho vissuto, quello che ho fatto. Le cose belle della vita. La verdad es que cuando estás al filo de la muerte, lo que quieres es lo más valioso que tienes. Di fatto quello che pensiamo quando siamo in punto di morte è quello di più di valore, di maggior valore che abbiamo. ¿Qué es lo esencial? Che cos'è l'essenziale? Hay cosas que damos por sentado y creemos que siempre van a estar. Ci sono delle cose che diamo per scontate e che pensiamo che sempre ci saranno. Hoy podemos hablar aquí, algunos se pueden dormir, otros pueden hablar, algunos pueden opinar y pueden expresarse libremente. Qui oggi se possiamo riunirci, possiamo parlare, qualcuno può dormire, qualcuno può esprimersi, qualcuno può dire la propria opinione, possiamo comunque esprimerci liberamente. Podemos tener educación, podemos tener salud, podemos tener seguridad, podemos tener buena comida. Possiamo avere l'istruzione, possiamo avere la salute pubblica, possiamo avere buon cibo. Eso no quiere decir que siempre sea así. Questo però non vuol dire che sempre sarà così. Y yo creo que nuestros papás, en mi caso, en Venezuela, y nuestros abuelos, dieron por sentada la libertad y la democracia. Io credo che i miei genitori, i miei nonni, abbiano dato per scontato la democrazia e la libertà nel mio paese. Y pensaron que siempre iba a ser así. E hanno pensato che sempre sarebbe stato così. Y no se preguntaron por qué ellos podían tener libertad, por qué podían tener educación, salud, por qué podían votar. E non si sono chiesti perché loro potevano avere la democrazia, la libertà, perché potevano votare. Y no cuidaron su democracia y su libertad. Non si sono presi cura della loro democrazia e della loro libertà. Y nos las quitaron. E ce l'hanno levata. Y tenemos más de 20 años tratando de recuperarla. E sono trascorsi già 20 anni da quando abbiamo cominciato a tentare di riappropriarcene. ¿Y por qué le digo esto a ustedes? Porque el hecho de que hoy puedan estar aquí y puedan tener educación, libertad, no quieren decir que mañana esté garantizada. La democracia se puede perder en cualquier momento. E perché vi dico questo? Perché il fatto che noi oggi siamo qui liberamente riuniti, seduti insieme, non vuol dire che la democrazia ci sarà per sempre, perché la democrazia potrebbe anche crollare in qualsiasi momento. Y lo vemos en algunos otros países, cómo se revierte fácilmente la democracia a través del discurso de odio y del rencor. Lo vediamo come in moltissimi paesi la democrazia è in crisi anche in virtù a causa di discorsi di odio e di rancore. La mayor forma de opresión y de control no es ni siquiera a través de la violencia y las armas. La maggiore forma di controllo e di oppressione non è necessariamente attraverso la violenza e le armi, Es a través del rencor y el odio. è attraverso del rancore e dell'odio. Así que hay que tener mucho cuidado con los discursos de odio, con los discursos de confrontación en la televisión, en las redes y en la propaganda política. Così che dobbiamo mettere molta attenzione anche sui discorsi di odio, sugli scontri che vengono proposti in televisione e anche nella propaganda politica. Fueron 2 años en la tumba, más 2 años en el helicoide, Sono stati 2 anni nella tumba e poi 2 anni nell'elicoide, donde peor que la tortura a uno fue ser testigo de la tortura a otras personas. dove di peggio la tortura a te stesso c'era una sola cosa, che era essere testimone della tortura ad un'altra persona. Pero no solo me permitió descubrir cosas esenciales en mi vida y que las daba por sentado, E non solo mi ha permesso di conoscere delle cose che erano essenziali nella vita che anche davo per scontato, sino entender cómo el perdón sería una forma de liberación. se no comprendere come il perdono era una forma di liberazione. Cuando me sacan de esa celda y me llevan a un aeropuerto, Quando mi prendono da questa cella e mi portano all'aeroporto e mi mettono su un aereo, yo tenía que decidir si iba a ser un hombre libre o iba a ser un esclavo.
Io dovevo decidere se sarei stato un uomo libero o se sarei stato un uomo schiavo. Y yo decidí ser un hombre libre, lo que implicaba perdonar. E io ho deciso di essere un uomo libero, il che implicava perdonarli. Es decir, yo no podía salir de ahí pensando en el rencor, en la venganza, en todo lo malo que me hicieron y que tenía que hacer que ellos sufrieran lo que yo sufrí. Io non potevo uscire da lì e nutrirmi di odio, di rancore e di vendetta per poter vendicare tutto il male che mi avevano fatto in quegli anni. Porque si hubiese sido así, no estuviera hoy hablando con ustedes, ni estuviéramos ayudando a muchos más presos políticos a liberarse. Perché se fosse così, io oggi non potrei venire qui a parlare con voi e non potrei neanche aiutare nelle attività per la liberazione degli altri prigionieri politici. Estuviera físicamente afuera, pero espiritual y mentalmente encerrado ya. Sarei fisicamente fuori, ma spiritualmente e mentalmente ancora lì dentro. Y tú decides qué llevas en tu mochila. Si rencor, odio, resentimiento, que son cosas que te van a enterrar, o sentimientos nobles que te van a elevar como la empatía y el amor. E tu decidi che cosa porti nella tua cartella. Se decidi nel tuo zaino se portare il rancore, l'odio o il perdono, sì? O il perdono e la compassione. Mientras nosotros estamos hablando aquí, hay niños que están muriendo en Gaza. Mentre noi stiamo parlando qui, ci sono bambini che stanno morendo a Gaza. Niñas y jóvenes como ustedes que están siendo perseguidas y oprimidas en Afganistán. Ci sono giovani come voi che sono oppressi e perseguitati in Afghanistan. Muchos jóvenes en centros de tortura en Cuba, Venezuela y Nicaragua. Ci sono molti giovani in centri di tortura a Cuba, Venezuela, Nicaragua. Y muchos profesores que empiezan a tener miedo en Estados Unidos por lo que opinan y creen. E molti professori che cominciano ad avere paura negli Stati Uniti per quello che sostengono o per quello in cui credono. La celda en la que yo estuve durante años no quedó vacía. La cella in cui sono stato per tanti anni non è vuota. Hay personas presas, entre esos gente italo-venezolana e italiana. E ci sono persone che sono lì sequestrate, tra cui anche persone italiane e italo-venezuelane. Como Alberto Trentini, Per de esempio Venecia. Alberto Trentini, che è di Venezia. Un trabajador humanitario que fue a ayudar a Venezuela y lo secuestraron y está en este momento en un centro de tortura en Venezuela. Un cooperante che è andato in Venezuela per aiutare ed è stato sequestrato ed attualmente è detenuto. El día de mañana ustedes saldrán de la escuela, seguramente entrarán a la universidad y en unos años estoy seguro que ocuparán espacios de toma de decisiones, de poder, donde van a incidir en la vida de muchas personas. Voi certamente concluderete il vostro percorso scolastico, poi farete l'università, sicuramente avrete degli incarichi anche di responsabilità in cui potrete esercitare un potere sulla comunità. Lo importante es que en el espacio donde estén no olviden la importancia de la empatía y de ayudar a los demás. L'importante è che qualunque incarico possiamo avere, non dimentichiamo di avvalerci dell'empatia e di poter sempre volgere lo sguardo all'aiuto dell'altro. Yo creo que el mundo en el que vivimos hoy se puede mejorar Io penso che il mondo di oggi si può anche migliorare y no necesita que una persona haga cosas gigantescas ni maravillosas. Se necesitan muchas cosas pequeñas que sumadas generan un cambio. non è necessario che si facciano delle cose gigantesche, è sufficiente fare delle cose piccole che sommate possono promuovere un cambio. Por favor, no olviden, de verdad se los digo, que en este momento en la mayoría del mundo, la mayoría de los jóvenes no tienen educación pública, no tienen salud, no tienen buena alimentación. Per favore non dimentichiamoci che nel mondo la maggior parte dei giovani non hanno una buona alimentazione, non hanno istruzione pubblica, non hanno sanità pubblica. Valoren lo que hoy tienen, porque solo así lo van a poder cuidar y va a ser difícil de que mañana se lo quiten. Date valore a tutto questo di cui voi potete godere e anche
proteggetelo, dategli valore, godetene e dategli valore così che un giorno sicuramente non ve lo potranno togliere. Bueno, gracias y gracias profesores por abrirnos las puertas de este lugar. Grazie a tutti e grazie alla professoressa e ai professori per aver aperto le porte di questo luogo. Siamo noi che ringraziamo Lorenzale intanto per averci donato questa giornata, il suo racconto, la sua vita e per averci detto delle cose importantissime. Sottolineavo all'inizio il coraggio dell'opposizione, la forza delle idee, no? Il fatto di andare contro, nonostante le torture, nonostante le persecuzioni, nonostante i regimi. Ma ha detto una cosa, secondo me, su cui dobbiamo veramente tanto riflettere, e ti ringrazio. Che la democrazia non è un fatto scontato, che nessuno ci ha dato un diritto ed è acquisito una volta e per sempre. La democrazia va curata e va curata non con l'imposizione di un pensiero unico, che era quello che i ragazzi, gli studenti universitari e Lorenz stesso ha dovuto subire e a cui ha dovuto opporsi, ma l'idea, quello che noi vogliamo, che a partire dalla scuola, dalla società, dalla famiglia, da noi educatori, venga fuori è che ciascuno di voi ha diritto al proprio pensiero critico, che non è di demolizione di tutto, ma è di costruzione. Lui ha fatto questo. Lui non ha dato, aveva una famiglia che era vissuta nella democrazia e ha capito quali erano i semi dell'odio, del rancore, della violenza, del regime totalitario che bisognava invece combattere per riguadagnare quella libertà di cui i genitori di Loren avevano goduto, ma lui no. L'altro aspetto per cui ti ringrazio è lo sguardo prospettico. Cioè, non guardiamo solo al nostro piccolo recinto, al nostro territorio, ma a noi che ce frega. Perché non è così. Non viviamo più in un mondo in cui ci basta il recinto di casa nostra ed è tutto, e va tutto bene. Viviamo in un'epoca in cui i nostri fratelli, altri ragazzi come voi, altri vecchi come noi, insegnanti come noi, non godono della stessa libertà di cui noi invece pensiamo di godere. Allora iniziamoli ad ascoltare i segnali di odio e rancore che comunque serpeggiano. Ecco il senso di Rondine, che è quello di partire dal nostro piccolo, ma guardare fuori, lontano da noi, verso l'altro e gli altri. Cioè, tutto ciò che sta oltre ci può dare una prospettiva di valore e dobbiamo apprezzarlo. Quindi io credo che il messaggio più forte, oltre la tua storia, che è incredibile, di coraggio, è proprio questa capacità di andare oltre e di essere cittadino, cioè di mettere a disposizione la propria esperienza per costruire e non per alimentare in sé quel dolore che potrebbe portare all'odio, cioè alla negazione di tutto ciò. Io ho vissuto questo e ho diritto a tutto a questo punto. No, lui ha saputo perdonare, che è un perdono non cristiano, è un perdono non nel senso di porgere l'altra guancia, è essere combattivi. È il perdono di chi vuole combattere anche per gli altri, che non si rassegna. Non è un perdono rassegnato. Claro, de hecho, el perdón no solo desde el punto de vista espiritual, sino desde el punto de vista incluso práctico. Il perdono non solo da un punto di vista spirituale, ma da un punto di vista perfino pratico. Tú decides qué cargas, si cargas con resentimiento, odiando, o cargas con cosas que te hagan sentir mejor. Tu decidi se portare con te l'odio e il risentimento oppure qualcosa che ti faccia sentire meglio. Eso no implica, el perdón no implica renunciar a la justicia. Questo non vuol dire rinunciare alla giustizia. Porque de hecho
por un lado tú perdonas, pero por el otro sigues en los tribunales, en la Corte Penal Internacional, en los sistemas internacionales de justicia, documentando, registrando cada cosa que está sucediendo. ¿Por qué? No para que otro sufra lo que otras personas, sino para que no se repita. Y eso es importante si alguno de ustedes decide ser defensor de derechos humanos. Allora, non è perdonare e poi smettere di lottare, ma è perdonare però poi continuare a perseguire i responsabili di crimini anche attraverso le istituzioni che sono deputate a questo, quindi le corti o gli organismi per la protezione dei diritti umani. Perché questo si fa? Non perché qualcun altro possa soffrire o perché tu ti vendichi e fai soffrire all'altro quello che hai sofferto tu. All'opposto, si fa perché per evitare che questa storia si possa ripetere e che altre persone, secondo lo stesso sistema, possano essere sottoposte agli stessi trattamenti e alle stesse sofferenze. C'è qualcuno che ha una domanda, una considerazione? Sì, sì. Puoi dire anche il tuo nome? Te aferraste para resistir a la violencia psicológica. Bueno, el poder en ese lugar quiere cosificarte, quiere presionarte y busca che olvides quién eres. Allora, il potere cosa tenta di fare in queste situazioni? Cerca di renderti una cosa, di trasformarti in un oggetto, in una cosa, e di farti dimenticare chi sei. Y el trabajo es no dejarte cosificar. Il lavoro è non lasciare che ti trasformino in una cosa. El ejercicio de quién soy, por qué estoy aquí, por qué me metieron aquí y por qué estaba luchando. Allora, l'esercizio è chi sono, perché sono qui, perché mi hanno portato qui e per che cosa io stavo lottando prima di finire qui. Y recordar justo esos instantes donde había una injusticia y me causaba algo y decidí movilizarme. E soprattutto ritornare al momento in cui avevo visto un'ingiustizia e avevo deciso di mobilitarmi per questo. Había una frase que me inventé que la repetía. Io avevo una frase che mi sono inventato e che mi ripetevo. Cada vez que me estaban torturando me repetía, soy fuerte, soy capaz y estoy tranquilo. Tutte le volte che mi stavano torturando, io ripetevo nella mia mente, sono forte, sono capace e sono tranquillo. Y lo otro que me repetía siempre es, todo pasa. E l'altro che mi ripetevo sempre, tutto passa. Lo malo pasa, lo bueno pasa. Il male passa, il bene passa. Todo va pasando y no importa si se repite, pero pasa. Tutto passa, non importa che si ripeta, però passa. Y finalmente salí. E così sono uscito. ¿Qué ha cambiado en ti después lo que pasaste, esta aventura? ¿Qué cambió en ti? Che è cambiato in te dopo tutto quello che hai trascorso, diciamo, questa avventura che ti è capitata? Bueno, lo primero... Ok. Lo primero... ahora tengo 3 hijos. Ora ho 3 figli, prima di tutto. Que fue mi primer pensamiento cuando cierran la reja de ese lugar. Il mio primo pensiero quando chiudono le sbarre di questo luogo, Fue, me voy a morir aquí adentro y no pude tener un hijo. morirò qui dentro e non potrò avere un figlio. Una experiencia tan extrema naturalmente te cambia por completo. Una esperienza così estrema naturalmente ti cambia completamente. Uno, cuando veo el cielo, cuando veo las estrellas, la disfruto al máximo. Primo, quando vedo il cielo, quando vedo le stelle, ne godo al massimo. El mayor aprendizaje ahí fue aprender a ser feliz con poco. Il miglior insegnamento e apprendimento è stato imparare a essere felice con poco. Yo no les digo que hay que ser unos hippies sin descalzos, con batas, barba y el pelo mugriento y las axilas peludas. Io non vi chiedo di trasformarvi in degli hippie senza scarpe, con i capelli lunghi, la barba e le ascelle pelose.
Está bien aspirar cosas buenas, está bien tener grandes cosas. È un bene poter aspirare a delle cose belle e poi a grandi cose. Pero creo que la libertad y el éxito tiene que ver con la capacidad Però credo che la libertà e il successo abbiano a che fare con la capacità de estar dispuesto a renunciar a todo y empezar de cero una y otra vez. con la libertà di essere disposti a rinunciare a queste cose materiali e soprattutto a poter ricominciare una e la volta successiva. Eso te va a hacer una persona libre. Questo ti rende una persona libera. Si mañana están en una empresa y por un sueldo ustedes se aferran a eso y les obligan a hacer lo que ustedes no son, Se per caso voi domani lavorate per un'impresa e soltanto per il denaro vi obbligano a fare qualcosa che non coincide con voi, a ir en contra de sus principios y sus creencias, andare contro e quindi negare i propri principi e i propri valori, ustedes deciden ahí si ser unas personas libres o estar aferrados y esclavos a cosas materiales. lì avrete la possibilità di scegliere se essere delle persone libere oppure se afferrarvi soltanto a delle cose materiali. Y al principio me costó ser feliz y no sentirme culpable. All'inizio quello che è stato difficile per me è stato essere felice e non sentirmi in colpa. Pero bueno, uno aprende también a aceptar las cosas buenas de la vida. Però uno poi apprende anche ad accettare le cose buone della vita. Y ver el video, hablar muchas cosas, te remueven heridas. È chiaro che vedere il video, anche parlare, ti smuovere delle ferite. Pero quedarse de brazos cruzados sabiendo que ahorita hay jóvenes detenidos y personas bajo tortura, no hacer nada me duele más. Però rimanere a braccia conserte o non prendere alcuna iniziativa per aiutare delle persone che stanno soffrendo come ho sofferto io, che stanno vedendo i propri diritti violati, quindi non fare niente, rimanere senza far nulla, senza intervenire, mi farebbe stare peggio. Com'è stato il tuo primo giorno, appena hai visto la luce del sole, il tuo primo giorno di libertà, appena hai visto i colori? ¿Qué tal fue? Ah, sí, ¿tú lo sabes? Sí, pero necesitamos igual esperar. Di fronte alla tua scelta, che cosa hanno pensato gli adulti intorno a te? Cuando tú decidiste cómo luchar, protestar, ¿qué pensaron los adultos alrededor de ti? Cosa hai provato per la prima volta quando hai visto la cella di isolamento? Hai opposto resistenza? Cuando viste por la primera vez tu celda, te opusiste? ¿Cómo te luchaste para que no te cerraran físicamente? Creo, Sì. Ya, esto es para que no se me olvide. Vale. Questi tre. Ah, sì, 4. Va bene ormai. Io me le ricordo. Prima era la pregunta, que te acuerdas, ¿no? ¿Qué pasó cuando viste por la primera vez la libertad, los colores, sí. ¿Cómo pasó también? Ese video llegó hasta el 4 de settembre del 2018, sì, quando cumplì 4 anni. Questo video è del 4 settembre del 2018, quindi quando sono trascorsi esattamente 4 anni di detenzione. Después del motín, que ustedes vieron ahí decir que tomamos el control dentro de la celda, dentro de la cárcel, liberaron a todos mis compañeros y me dejaron a mí encerrado. In seguito alla rivolta dentro il carcere che voi avete visto, quando abbiamo preso il controllo del centro di tortura, molte persone sono state liberate mentre io sono rimasto lì dentro. El 12 de octubre del 2018, Il 12 di ottobre del 2018, casualmente Día de la Hispanidad, casualmente Dia dell'Hispanità, Dia dell'Hispanità, che per noi è il giorno della scoperta dell'America, yo estaba completamente convencido hasta ese momento de que iba a durar muchos años más ahí o iba a morir ahí. io ero più che convinto che comunque sarebbero trascorsi tanti anni eventualmente per la mia liberazione o incluso che potessi morire lì dentro. Y de pronto me sacan de mi celda, me llevan a un vehículo y me bajan al aeropuerto. Così, all'improvviso mi prendono, mi mettono su un veicolo e mi portano all'aeroporto.
Cuando me meten en el salón presidencial está una delegación diplomática de Europa. E quando mi mettono nel salone presidenziale ci sono dei rappresentanti diplomatici spagnoli e europei. Ellos empiezan a llorar. Loro piangono, Yo también empiezo a io llorar. anche piango, Nos abrazamos. ci abbracciamo Y me dicen, tranquilo hijo que te vienes a casa con nosotros. e mi dicono tranquillo che vieni a casa con noi. Pero no quería ponerme feliz Io piangevo, però non ero convinto di accettare la felicità, di accogliere la felicità, porque me decía, tranquilo, Loren, no te emociones, esto es solo un sueño y en cualquier momento vas a despertar de nuevo en tu celda. e mi ripetevo tranquillo, Laurent, tranquillo, perché questo è soltanto un sogno e fra poco ti svegli e sei di nuovo dentro la cella. Me montan en un avión, Mi mettono su un aereo, en el avión llaman a mi mamá y le dicen que me están llevando a España. dall'aereo chiamano mia mamma e le dicono che mi stanno portando in Spagna Y despega el avión. e l'avion, perdon, scusate, e l'aereo decolla. Sì, il cervello. Yo duré 4 años peleando todos los días para que me dejaran ver el sol en las mañanas. E io per 4 anni avevo protestato tutti i giorni perché potessi vedere il sole di mattina, Porque estuve siempre encerrado en 3 metros por 2 sin una ventana. perché sono sempre stato chiuso in 3 metri per 2 senza avere neanche una finestra. Y yo iba en ese avión. Imagínense ustedes, después de 4 años montaba así Ed ero su questo volo, immaginatevi seduto così sul volo con los embajadores. con gli ambasciatori Yo no me lo creía. e io non ci potevo credere. Y llegó la aeromoza con un sobre. E arriva la hostess con una busta. Y cuando abro el sobre, E quando, tenía un mapa. e quando apro la busta c'era dentro una mappa. Era un mapa de vuelo que me había enviado el capitán. Era una mappa di volo che mi aveva dato il capitano. 12 de octubre 2018, Caracas, Venezuela, Madrid, España. 12 di ottobre 2018, Caracas, Venezuela, Madrid, Spagna. Una nota del capitán. Una, Estoy muy orgulloso, hijo, de llevarte a la libertad, disfrútala. una nota del capitano. Sono molto orgoglioso, figlio mio, di portarti verso la libertà. Goditela. Y me dice que me invita a ver el amanecer, me invita a ver el aterrizaje en cabina. E poi mi dice se posso andare a vedere l'atterraggio in cabina. Y cuando abro la E- cabina, e lo quan- primero que veo es el amanecer. E quando apro la cabina la prima cosa che si vede e che vedo è l'alba, Después de 4 años lo vi así, dopo 4 anni en el avión. in aereo. Si yo me hubiese querido imaginar cómo iba a ser, creo que no se me hubiese ocurrido una forma más bonita a como fue en realidad. Se io mi fossi immaginato come sarebbe accaduto, io penso che non avrei potuto immaginarmi mai una forma migliore. Si algún día van a Bruselas, Se un giorno andrete a Bruxelles, en el Museo de la Unión Europea, nel Museo dell'Unione Europea, cuando terminan el recorrido, hay unos elementos que representan los valores fundamentales de la Unión Europea. ci sono dei monumenti che rappresentano i valori fondamentali dell'Unione Europea. En los derechos humanos, como un eje fundamental de la Unión Europea, E i diritti umani sono tra i valori fondanti dell'Unione Europea. hay una réplica de ese mapa que me dio el capitán. E lì c'è una replica di questa mappa che è stata data al capitano. Y una nota E una donde nota. respondo justamente la pregunta que me Rispondo proprio alla domanda che mi hai fatto. hiciste. La otra pregunta era, está frente al Parlamento Europeo. La otra pregunta era si me resistí, ¿no? Cuando entré a la cárcel. Ah, a la sì. celda. Sì, había otra. No, prima c'era la reazione degli adulti. ¿Qué pensaron los Ok. adultos cuando empezaste la protesta? Bueno, estaba del lado de ustedes cuando empezamos a organizar las protestas en Venezuela No, più che altro mi chiamano. y yo soy hijo único, no tengo hermanos.
Io sono figlio unico, non ho fratelli ed era proprio ho cominciato le proteste quando ero entrato all'università. Y lo primero era que no nos metiéramos en esas protestas. E la prima cosa era che la prima cosa che ci hanno detto è assolutamente non partecipate a queste proteste. Que no corriéramos peligro, que eso no tenía que ver con nosotros. Non vi mettete in pericolo, questo non ha niente a che fare con voi. Me ofrecieron muchas cosas, que me fuera del país, Mi hanno offerto molte cose, mi hanno detto vattene, ti portiamo fuori dal paese, puoi studiare all'estero. pero los adultos entendieron que estábamos luchando por nuestro futuro. Però gli adulti compresero che stavamo lottando per il nostro futuro. Y estábamos tratando de corregir los errores que ellos habían cometido. Anche stavamo tentando di correggere gli errori che loro avevano commesso. Y finalmente se sumaron y nos apoyaron. E finalmente si sono arresi e ci hanno appoggiato. Y nos pudimos unir estudiantes, profesores, trabajadores, obreros, hicimos un gran movimiento juntos. E così il movimento è nato un grande movimento perché sono uniti gli studianti, con i lavoratori, con gli operai. La verdad fue bonito. È stato bello. Y la otra pregunta era lo de si me resistí. ¿no? Sì, resististe come fisicamente a... Sì. Sì. Bueno, yo muchas veces me resistí. Un sacco di volte ho en fatto esta pierna resistenza. Tengo varios disparos. Vedi, questa gamba mi hanno sparato diverse volte. Porque fueron muchas detenciones antes. Perché già tante volte ero stato detenuto. Pero me habían secuestrado en la mañana en Bogotá. Me habían montado en un avión hasta la frontera. Luego muchos kilómetros por tierra. Luego otro avión. Ya había recibido muchos golpes y la verdad que estaba bastante cansado. Però questa volta mi avevano preso con l'aereo, mi avevano portato alla frontiera, poi avevamo fatto diversi chilometri in macchina, poi avevo preso un altro aereo, nel tragitto mi avevano colpito diverse volte per cui ero stanco. Y ya cuando me tenían en la tumba lo que quería era que todo acabara. E già quando mi hanno messo lì l'unica cosa che desideravo è che la smettessero. Pero estando encerrado, yo no permitía que entraran a mi celda. Però quando ero là dentro io non gli permettevo di entrare dentro la mia cella. Si entraban, Se entravano, no se le iba a poner fácil. no, neanche per loro sarebbe stato facile. Al principio me torturaban porque querían que hiciera un video diciéndole a mis compañeros que dejaran de protestar. All'inizio mi torturavano perché volevano che facessi un video chiedendo ai miei compagni di smettere di protestare. Yo sabía que si lo hacía, igual me iba a traicionar a mí y no me iban a liberar. Comunque io sapevo che anche se avessi fatto il video, io avrei tradito me stesso, ma loro comunque non mi avrebbero liberato. Iba a perder el sentido de la lucha. Avrei perso il senso della lotta. Que ya no pueden sacarme un video, yo me di cuenta que no me pueden matar. Poi dopo un periodo in cui io non faccio il video, mi rendo conto che loro non mi possono uccidere. Ahora, estando ahí encerrado, varios sótanos bajo tierra, ¿cómo hacía para poder protestar y hacer que la información subiera y la gente supiera lo que estaba pasando ahí? Però stando là sotto, 5 piani sottoterra, come facevo a protestare e fare sì che questa informazione della mia protesta arrivasse fino alle persone fuori? Como sabía que ya no me podían matar, Come sapevo che però già loro non mi potevano uccidere, mi vida se convirtió en mi arma de protesta. la mia vita si è convertita in un'arma di protesta. Y ahí es cuando les hago saber que si ellos se descuidan, si ellos dejan de mirarme por un momento, yo me voy a asesinar, me voy a suicidar y ellos van a terminar presos ahí por ello. E lì è quando gli dico che se loro per caso si distraggono un attimo e non mi sorvegliano bene, io mi uccido, mi assassino e se io mi uccido loro perdono l'ostaggio e quindi sono i primi a finire dentro la stessa cella. Y de esa forma eran ellos también los que tenían miedo. E così erano loro quelli che avevano paura di quello che facevo io. Esto es llevar la lucha a lo más extremo, Questo è portare la lotta all'estremo, como puede ser una huelga de hambre o otras cosas. come può essere anche un sciopero della fame. Pero si tú decides defender los derechos humanos, tienes que estar consciente de que
vas a molestar al poder y de que puedes llegar muy lejos en ello. Se tu decidi di difendere i diritti umani, poi devi sapere che può capitare anche di disturbare il potere e quindi che ci sia anche la reazione violenta del potere nei tuoi confronti. Los derechos humanos es noble, es bonito, pero y pues podemos romantizarlo hasta cierto punto, pero hay que ser muy honesto en la defensa de los derechos humanos y la libertad y asumirla con muchísima responsabilidad. Sì, i diritti umani sicuramente sono belli, vengono descritti anche con qualcosa di romantico, però possiamo romanticizzare fino a un certo punto, perché dobbiamo sapere anche che affermarli può portare dei rischi. Sì. Sì, anche lo diciamo che è la risposta però del potere. No, lo diciamo. Posso fare solo una precisazione per quanto riguarda i diritti umani. La risposta violenta del potere è anche direttamente proporzionale a quanto le libertà sono sospese. In un paese in cui c'è una grande sospensione dei diritti umani, una minimazione comporta una reazione violenta. In un paese in cui invece c'è un buon standard di protezione dei diritti umani, è importante anche fare il mantenimento, che non è necessariamente un'attività di lotta ed estrema, ma anche per esempio tutta l'attività sociale, l'attività di appoggio alle classi più vulnerabili. No. No, perché loro sono giovani, nel senso si può partecipare alla protezione dei diritti umani in vari modi, anche portando solidarietà, per esempio mi sta capitando di lavorare con i ragazzi che sono affidati ai servizi sociali e che quindi hanno vissuto per esempio la detenzione, anche quello, dare un esempio diverso di vita, una possibilità che è la prima per loro, anche quello è affermare i diritti umani e soprattutto migliorare lo standard di diritti umani del nostro paese che fino ad ora comunque regge. Va bene. È anche molto interessante l'aspetto non solo della proporzionalità, ma della strategia, cioè dell'essere intelligenti nel condurre la protesta e nel cercare di ottenere, come dire, nel suo caso, il mantenimento in vita. Cioè, non è semplicemente, va bene, mi metto lì, faccio lo sciopero della fame. Perché faccio lo sciopero della fame? Perché dico che mi uccido? Perché io so che dall'altra parte il caso è ormai un caso politico eclatante, si sono mobilitate forze internazionali, organismi internazionali e quindi l'interesse prioritario è mantenermi in vita, perché altrimenti si ribaltano le parti. Quindi è stato anche molto, l'ha gestita nella sua disperazione anche con grande lucidità, mai perdere la lucidità. Quindi ha ottenuto quell'attenzione durante la detenzione, che è stata arbitraria dall'inizio alla fine, oltre che ovviamente lesiva dei diritti dell'uomo e della persona, però ha ottenuto un'attenzione sottoterra, 5 metri, 5 piani sottoterra non è facile, ma a quel punto ha utilizzato l'unica strategia possibile, cioè quella di in qualche modo sapere tenere alto il livello dell'attenzione attraverso i suoi aguzzini. Sono gli aguzzini che a quel punto dovevano rispettare la sua posizione, perché appunto c'era stata una mobilitazione. Quando si parla di mobilitazioni, ragazzi, ciascuno di noi può fare qualcosa, ma non dimentichiamoci che l'unico modo veramente per protestare, per sostenere una causa, è metterci sempre da una parte. Gli avete chiesto cosa ne pensavano i genitori, gli adulti? È chiaro che noi adulti sbagliamo, perché la prima cosa che vi diciamo: non vi mettete nei guai, non entrate dentro a situazioni in cui rischiate, ok? Perché abbiamo paura. Non vi diamo mai gli strumenti per dire: abbiate il coraggio, perché abbiamo paura pure noi, delle vostre posizioni. La neutralità non esiste. Non esiste. Questo è il punto. L'azione di ciascuno di noi, ma soprattutto dobbiamo caldeggiare l'azione degli organismi internazionali che ancora oggi hanno un valore. Lui è stato poi aiutato, supportato e liberato da tutta una mobilitazione di organismi internazionali che si sono attivati. Quindi l'attenzione va tenuta alta perché poi ci siano
appunto le ambasciate, le diplomazie, l'ONU, gli organismi deputati alla difesa dei diritti umani, che facciano in modo che la causa diventi una causa di interesse globale, Fíjese, comunitario. claro, estamos hablando de escenarios extremos, pero ustedes Stavamo parlando di scenari estremi, però voi, per esempio qui, tienen muchas formas de hacer una defensa y un activismo en derechos humanos. Por ejemplo, no solo salir y protestar, sino ustedes, cualquiera de ustedes pueden escribirle una carta a un eurodiputado y ese eurodiputado está obligado a responderle. sì, per esempio, non è necessariamente uno deve fare una protesta, però anche scrivere, per esempio, una lettera a un deputato dell'Unione Europea e il deputato dell'Unione Europea deve rispondervi. Por ejemplo, escribirle al Ministerio de Exteriores o Cancillería, a los diputados nacionales, información sobre los presos políticos de nacionalidad italiana que están en Venezuela, por ejemplo. Per esempio, potrebbe essere un cittadino italiano, può scrivere una lettera a un deputato, al ministero o alle cancellerie perché diano delle informazioni sullo stato dei cittadini italiani che sono detenuti in altri paesi, per esempio anche in Venezuela. Escribirle una carta a su mamá, por ejemplo, a la mamá de Alberto Tirentini. Eso le da mucha fuerza y le da ánimo para seguir adelante. Scrivere una lettera, per esempio, alla mamma di Alberto Trentini, questo le dà forza per poter continuare. Pero así puede hacer en muchísimos temas. Salud, educación y en el medio ambiente, por ejemplo. Questo può essere in molti temi, per esempio la salute, la tutela dell'ambiente. Lo importante es no confundir el medio con el objetivo. L'importante è non confondere mai il mezzo con l'obiettivo. Las protestas no son un objetivo, Le proteste non sono un obiettivo, son un medio para lograr un cambio. sono un mezzo per conseguire un cambio. Lo dicevo perché serpeggia ormai l'idea che il diritto internazionale non abbia un senso, che gli organismi non hanno un senso, che hanno perso valore e forza politica. Quindi lo dico ai giovani perché invece devono correre parallelamente le nostre azioni nel nostro quotidiano, ma anche confidare ancora, credere ancora in quegli organismi internazionali che sono deputati all'azione politica. Il valore della politica è ancora forte, questo io vi voglio dare come messaggio. Invece c'è una demolizione tout court che non funziona e che purtroppo viene anche fatta oggetto di propaganda da molti governi che apparentemente si presentano come democratici, ma stanno iniziando a dire l'ONU non ha valore, questo non serve, cioè, i ragazzi non sanno più effettivamente qual è, come dire, la strada da percorrere. Quindi deve essere una grande azione di responsabilità collettiva a partire da voi, a partire da noi, da voi, dalla scuola, dalla famiglia, dalla società che sembra qualcosa di così a volte evanescente, ma che siamo noi. Okay. Si parlava poco fa dei diritti umani, no? Del rispetto. Una considerazione. Se il diritto alla vita è una cosa normale, e c'è il diritto alla vita, perché poi sulla base di una riflessione il diritto alla vita svanisce? A causa di che cosa? Perché non viene più rispettata la vita di un bambino, di un uomo, quando ha avuto il diritto alla vita. È una questione economico-politica, sociale. Qual è il nesso? Perché non c'è una continuità? La base... Questa è una domandona... Devo tradurre. Sì, perdona. Sí, el derecho a la vida existe. Porque hay un momento en que el derecho a la vida no se respeta. ¿Cuáles son las razones por las que no se respeta? Yo creo que bueno, ha habido varias cosas. Creo que la polarización es algo que atenta contra el derecho a la vida. ¿Por qué? Porque la confrontación y el discurso de odio hace justificar cualquier abuso, deshumaniza a la persona. La polarizzazione è sicuramente attenta al diritto alla vita perché disumanizza il dibattito della persona. Esa idea de
de que el mundo es blanco y negro, de que simplemente somos buenos y malos, es peligrosa. Quest'idea secondo cui il mondo è bianco e nero e siamo buoni e cattivi è pericolosa. Y los derechos humanos nacen de un punto E i diritti umani nascono da un punto, y se llama la dignidad humana. si chiama dignità umana. Es decir, que todos y cada uno de nosotros tenemos el mismo valor solo por existir. Che tutti noi abbiamo lo stesso valore soltanto per esistere. Pero al mismo tiempo hay fuerzas que nos llevan a ver el mundo de que algunos somos más valiosos que otros y por lo cual la vida de una persona vale menos que la de otra persona. Però nel nostro sistema ci sono molte considerazioni e molte azioni che fanno pensare che le vite di alcuni valgano più di quelle degli altri. Por eso es tan delicado y es tentador al mismo tiempo caer en la polarización y en la confrontación política. Per questo è molto delicato cadere nel confronto politico e nella confrontazione. En la confrontación Sì, política. nel confronto politico. Pasó en su momento cuando se culpó a los judíos de todos los males o cuando pasa en América del Norte contra los latinos o aquí contra los musulmanes o contra la gente de cierta región. Questo è successo per esempio quando si è data la colpa di tutto agli ebrei, o sta capitando adesso con i latinoamericani in America, o per esempio anche con le persone di religione musulmana. È capitato. Se deshumaniza, se cosifica a otras personas, por lo cual su vida deja de tener un valor y deja de tener derecho a vivir. Si disumanizza e così anche il valore della vita della persona cambia e si accetta più facilmente l'uccisione o la morte. Una considerazione, ti dico anche da giurista: il riconoscimento formale attraverso la norma di un diritto, anche di un diritto umano che può essere il diritto alla vita, non necessariamente garantisce poi il suo rispetto da parte dei cittadini, come di qualsiasi norma, perché il diritto alla vita tu poi lo percepisci come anche le norme di circolazione con i veicoli a motore sono funzionali a tutelare il diritto alla vita. Ma quante azioni incaute facciamo tutti mettendo a repentaglio il diritto alla vita? Quindi la vita, che è il valore, viene riconosciuto da una norma che riconosce un diritto, però poi il sistema di protezione non necessariamente sempre risponde. E essendo tanti e non tutti rispondenti sempre ad un sistema globale di protezione, l'unica protezione è quella di diffondere il rispetto dell'inviolabilità della vita, non soltanto come fatto giuridico, ma anche come fatto culturale. La vita dell'altra persona vale quanto la mia, chiunque esso sia, e da qui non ci possiamo spostare. Quello ci garantisce la sopravvivenza come esseri umani, il rispetto della vita altrui. Il problema, poi la chiudo, io oggi mi sono appassionata, mi sono veramente appassionata, sto tornando un po' insegnante, ogni tanto mi fa... Il problema vero è che la logica è una logica di amico-nemico, cioè la polarizzazione sta proprio in questo, o si è amici o si è nemici, cioè è in questa contrapposizione così netta. Il nemico nella sua accezione non è l'altro, è quello da distruggere, cioè quello che mi impedisce la realizzazione del mio obiettivo con ogni mezzo, cioè, quindi è quello il problema, ed è una logica che è imperante nella comunicazione a cui noi assistiamo quotidianamente, nel dibattito politico, ma non solo italiano, io parlo mondiale. In questo momento la mia visione è proprio legata agli eventi del mondo. La polarizzazione sta che chi è da una parte è amico, chi è dall'altra parte è nemico, e questo non ci porta al confronto, né all'incontro, né a una mediazione. Ecco perché i negoziati anche sulla pace, eccetera. Avete assistito ai negoziati su Gaza, no? Come è stato posto il problema della pace? O così o finiamo il lavoro. Cioè, anche lì, o si fa come diciamo noi, che siamo dalla parte del giusto, degli amici, voi siete comunque i nemici. Quindi non c'è una negoziazione, non c'è un incontro, non c'è una mediazione possibile, fermo restando le posizioni, dico, su cui ognuno può avere le proprie idee, però
anche nella comunicazione pubblica, ufficiale. Noi abbiamo appreso un linguaggio che o da questa parte o sei assolutamente da non considerare, da abbattere ovviamente purtroppo in questi giorni pure fisicamente, ma anche nel contraddittorio diciamo, da escludere dalla mia visione possibile di dialogo. E questo ci caratterizza negli ultimi tempi in maniera molto molto forte. Quindi su questo dovremmo davvero tutti ragionare e lavorare in questo senso, a partire dalle stupidaggini che vi capitano. Basta, non dico più nulla. Qual è stato il pensiero che ti ha tenuto in forza durante questi anni nella cella? ¿Cuál fue el pensamiento? Sí. Bueno, uno era recordar, ¿no? Siempre cómo empezó todo. Mi madre fue fundamental, pensar en ella, que se iba a quedar sola. Y yo creo en Dios, yo creo que hay algo superior a nosotros. Y peleé con él muchas veces en oraciones, pero trataba también de recordar muchas cosas que aprendí del humanismo y de ese mensaje. Intanto da dove venivo, cosa avevo fatto fino a quel momento, e poi anche la mia mamma, il pensiero che potesse rimanere da solo e tutti i valori che avevo imparato anche precedentemente prima della mia detenzione, tra cui i valori dell'umanismo. Dio e le preghiere. Sì. Grazie mille.